Parliamo di ansia, catastrofizzazione, parliamo di previsioni negative di una condizione fisica. Ti voglio dare un po' di informazioni riguardo a due sessioni che ho appena terminato con due clienti e siccome penso ti possano dare una mano nel tuo percorso di guarigione dai dolori persistenti, sintomi persistenti, faccio questa registrazione. Ultimamente sto seguendo persone che hanno in particolare lombalgia e cervicale. Questa lombalgia in particolare per un paziente è una lombalgia che diventa sciatica, che va sulla parte diciamo più della schiena bassa, schiena alta, a volte va giù verso il ginocchio, il dolore lancinante e ultimamente sta seguendo tutti i miei consigli e ha notato un chiaro segnale, insomma, differente rispetto a quello che faceva in passato, dove i dolori arrivavano ma non sapeva gestirli. Adesso sa da dove arrivano almeno e questo ci fa capire tantissimo. E quando sai da dove arriva il problema, puoi solo che accettarlo, principalmente, accettare che la tua condizione è una condizione che arriva da un sistema nervoso ipersensibile e accettare anche che quando i sintomi vanno su, sono collegati a qualche pressione che ci stiamo mettendo addosso, qualche paura. Non a caso, questo mio paziente adesso sta soffrendo di lombalgia. Proprio oggi mi chiama, abbiamo fatto una sessione, diciamo, di emergenza perché mi ha detto: Guarda, ho bisogno di supporto e abbiamo capito un po' quali sono le radici di questa paura. È una paura da una prestazione fisica che deve fare a lavoro. Non dirò il nome, ma chiamiamolo Luca, per esempio. E Luca dice: Ok, ho questo dolore alla lomba, ho questo dolore alla parte bassa. Cosa posso fare visto che ho questa prestazione musicale da prestazione fisica che sarà proprio stasera? Adesso mancano poche ore alla sua prestazione fisica. E io ho detto: Guarda, in questo momento, con tutte le informazioni che sai, la cosa migliore da fare è quella di capire da dove arriva questo dolore. Sai che è una prestazione fisica importante, magari per te, perché deve fare un concerto, è lui un musicista, e quindi questa prestazione può avere influito mandando delle pressioni addosso sul cosa succederà se adesso sentirò tirare la parte lombare mentre che poi suono, cosa succederà se poi va sempre più su e non posso gestirla, cosa succederà se poi mando all'aria tutto un percorso che sto seguendo con Alessio e il suo team. E la mia risposta qui è: non puoi mandare all'aria niente, non si può tornare indietro. Il tuo percorso è un percorso solo che può rimanere o in stallo o può andare avanti. Quindi la respirazione in questo caso, per esempio, è una tecnica che può aiutare Luca. Gli ho detto infatti: guarda, prenditi qualche minuto prima della prestazione per dare un chiaro segnale al tuo sistema nervoso che si trova in una situazione di calma. E se il dolore è gestibile, ovvero va dal 7 in giù, queste tecniche possono funzionare. Ma quando il dolore è tanto forte, che va dall'8 in su, nessuna tecnica in quel momento funziona. E sai perché? Perché ogni tecnica che noi stiamo usando, la stiamo usando per come se dovessimo aggiustare il nostro corpo. E in quel momento stiamo avendo un'ansia anch'essa da prestazione. E questa volta non è la prestazione musicale di Luca, ma è una prestazione sul proprio corpo. Queste pressioni sono quelle che ci danno ulteriormente dolore o sintomi. Quindi qualsiasi sia adesso la pressione, che sia l'evento di musica, che sia aggiustare il nostro corpo, c'è una pressione. Noi dobbiamo iniziare prima ad accettare quel dolore stesso, quel sintomo stesso per così com'è.
Una volta accettato inizierai a vedere che se veramente lo accetti, lo so che sembra una questione impossibile, perché stiamo accettando un dolore che è forte, ma se lo accettiamo non dal punto di vista emotivo, ma dal punto di vista cognitivo, razionale, dire ok, sono qua, cosa posso fare adesso per dare supporto al mio corpo? Posso andare a rimuginare e portare pensieri catastrofici, oppure posso semplicemente ascoltare il respiro e vedere come si modifica il mio corpo e la mia tensione. Non devi far tutto necessariamente perfetto. Un altro paziente che ho sentito oggi mi ha detto: Io non sono sicuro che questo percorso per me funzioni, perché non riesco a rilassarmi, non riesco a meditare, non riesco neanche a sentire, diciamo, la sessione di ipnosi, darmi un relax. E lì allora posso dirti, in questo caso, se sei tu quella persona che soffri di questo problema, che ogni persona ha un approccio diverso al dolore. Non ogni tecnica funziona per ogni persona. Questa persona mi dice: se inizio a meditare, se ci provo anche solamente a rilassarmi, mi sale su l'ansia, mi sale su tutti i sintomi. Questo è un chiaro segnale che il tuo corpo non ama essere vulnerabile, perché quella vulnerabilità l'ha portato al punto in cui è oggi, di dolore. Questa persona soffre di dolori intensi alla bocca, in questo caso, bocca urente, anche se non è una delle mie specialità, la bocca urente, perché solitamente seguo solo persone con cervicalgia, mal di schiena o dolori lombari, nella parte diciamo collegata alla schiena e alla colonna, anche se bocca urente e anche se la maggior parte delle terapie che hai fatto oggi non ha funzionato, non te lo devi tenere necessariamente questo dolore e non vuol dire che non è curabile. Quindi il sistema nervoso in questo momento ti sta dicendo chiaramente che se non riesci a rilassarti neanche con la respirazione, neanche con un minuto di meditazione, vuol dire che è in quel momento molto stressante quella cosa. E non bisogna necessariamente forzare il corpo a fare qualcosa che non vuole, inizialmente. Se l'approccio è quello di sentire il corpo semplicemente solo un secondo e poi riuscire perché l'ansia è tanta, va bene così. Quello è il primo step. Entrare per un secondo e riuscire. Cosa succede quando riesci dal corpo? Senti quell'ansia e la stai reprimendo. In questo momento sei uscito dal corpo, non lo vuoi sentire. Questi step che sembrano fallimenti, in realtà sono dei piccoli successi. Dobbiamo eliminare questa credenza che bisogna necessariamente rilassarsi per guarire. Perché questo è forse quello che è passato da mesi o anni di terapie psicosomatiche dove la persona deve rilassarsi, entrare in uno spazio magico per riequilibrare il sistema nervoso. Guarda, questo probabilmente è, diciamo, metà del percorso. Tutta la prima parte del percorso è tutta cognitiva, è tutta del capire che le nostre emozioni sono collegate al nostro corpo. Se la mia ansia è collegata al mio corpo e sale su quando inizio a sentire il corpo, già questo è un processo terapeutico, perché inizio a sentire che l'ansia va su quando inizio a sentire il corpo, per quel secondo. Non so se riesci a seguirmi, ma tutto quello che facciamo a livello cognitivo sul corpo, che quindi diventa somatico, è terapia. La problematica che noto spesso è che cercare di capire come funziona il dolore è solo una parte della terapia. Dopo aver capito come funziona il dolore, c'è la parte pratica che è quella del sentire il corpo. Se il sentire il corpo è troppo forte, è troppo complicato, qual è lo step intermedio?
e sentire il corpo un secondo, invece che 10 secondi. Quando facciamo delle autoipnosi o delle meditazioni, tracciamenti somatici nel mio percorso, questi tracciamenti somatici inizialmente nelle prime sessioni non durano 10 minuti, durano magari 2 minuti. E come lo noto questo? Perché la persona inizia a chiudere gli occhi, inizierò a guidare quella persona su respiro, e quando noto che i suoi occhi si aprono proprio automaticamente, o inizia a muoversi con il corpo, inizia a far stretching con il collo, allora lì mi sta facendo vedere che in quel momento non vuole sentire. Non vuole sentire perché sta diventando troppo forte. E in quel momento forse è necessario uscire dalla meditazione, riaprire gli occhi, capire che comunque quella sensazione è passata, è passeggera, che va su e giù, come è arrivata va via, e poi rientrare dolcemente nuovamente nella meditazione. Se non riesci a meditare, se non riesci quindi a seguire un percorso di rilassamento, il problema non sei tu. Il problema è che il tuo corpo non è ancora abituato a rimanere nel presente. Perché il presente, il sentire è vulnerabilità. Quindi, qual è il passo precedente? Il passo precedente è capire cognitivamente questo processo e dopo dare degli step, micro step al corpo di sentire qualcosa. Può essere anche solo il respiro, può essere anche solo il battito cardiaco. Persone non riescono a sentire il battito cardiaco e magari inizio a dire ok, sentiamo il respiro. Se questo è necessario, che magari ti può dare della calma sentire il respiro, facciamo solo quello per 3 minuti. Ok? Qua ogni persona dice allora poi dovremmo andare a seguire, a lavorare sui traumi? Magari sì, magari no. Magari non c'è stato nessun trauma realmente che noi ci ricordiamo, ma ci sono stati magari dei periodi stressanti per il nostro corpo, uno successivamente all'altro. Quindi questa è la differenza tra trauma con la T maiuscola e trauma con la T minuscola. Quindi processi di micro traumi, che sono micro stress, micro pressioni addosso, lavoro principalmente, molte volte uno stress molto ripetitivo. E quando parlo di stress non parlo di stress fisico, parlo di stress psicofisico, cioè stress che arriva dalle emozioni, dalla paura, dalle nostre paure principalmente, da qualcosa che abbiamo represso. Possiamo reprimere in mille modi. Chi reprime lavorando tantissimo, cercando di non pensare ai problemi, lavorando, questo è molto comune. Chi cerca di reprimere facendo tanto sport, quindi facendo tantissimo allenamento. Chi cerca di reprimere cercando di mettere a posto all'ennesimo centimetro ogni posto della casa, quindi l'ordine. Chi cerca di reprimere mangiando, bulimia. Chi cerca di reprimere magari addormentandosi immediatamente dopo mangiato. Capita, questo è capitato a un amico che ci mette veramente pochissimo ad addormentarsi, ma pochissimo, c'è qualcosa che non è normale. Questo ci fa capire che il sistema, e non parlo solo di quando è notte, parliamo anche magari durante la giornata, ed è un disturbo, però è un disturbo che ci fa capire che il sistema sta cercando di prendere energia e di gestirla in modo più efficiente possibile. E quello è il suo modo, ha trovato il suo modo. Queste coperture possono diventare... Piccolo break prima di continuare con questo video. Molte persone che guardano i miei contenuti soffrono di dolori persistenti. Hanno provato differenti terapie,
fisioterapia, osteopatia, massaggi, magari anche psicoterapia, ma non hanno risolto. Ecco che ho messo in un unico percorso chiamato Neurobalance tutto quello che ho imparato nella mia pratica clinica e nella mia esperienza da dolori cronici persistenti in diverse parti del corpo, quello che funziona su basi aggiornate di neuroscienza. Quindi non solo lavorare sulla parte mentale, ma anche sul corpo. E quando lavoriamo su tutti e due, le differenze si sentono. Se vuoi sapere come funziona Neurobalance e come entrare, guarda il link in descrizione perché da oggi c'è un'opportunità che pochi in Italia hanno preso in considerazione. Chi le ha prese in considerazione queste informazioni ha già avuto dei importanti miglioramenti. Ti lascio il link in descrizione e ti lascio adesso anche continuare col video che stai guardando. Molto facilmente delle dipendenze. Infatti ci sono 100.000 dipendenze, 100.000 coperture per non sentire. Ora, tutto questo video che ti sto facendo è per dirti che dobbiamo iniziare a sentire il corpo per processare quello che c'è. E se quello che c'è ci fa stare male, va bene, perché stiamo processando qualcosa nel momento presente, stiamo accettando qualcosa nel momento presente. E questo accettare qualcosa nel momento presente deve essere prima dal punto di vista cognitivo. Se questa parte cognitiva è lì e riusciamo a capire tutti questi collegamenti, ok? Se riusciamo a capire che siamo nella situazione in cui siamo oggi, perché c'è stato un periodo molto stressante della nostra vita, ok? Questo è già un processo terapeutico, cognitivo. Poi c'è l'aspetto somatico, quello del sentire il corpo, che deve essere a micro step, micro step. Voglio dirti un'altra cosa. C'era una mia cliente che tempo fa l'ho seguita ed era veramente difficile da seguire dal punto di vista di meditazione, perché ogni volta che andavi in meditazione si addormentava, proprio si addormentava, non riusciva a seguire la meditazione, iniziava a sbadigliare, iniziava ad aver problemi, insomma, proprio anche a sentire le parole. Questo è un metodo di copertura del corpo, non riesce a stare nel momento presente. Ora, come abbiamo gestito quella cosa? Cambiando l'approccio. Magari invece di sentire le parole, iniziavamo a sentire dei respiri. Oppure invece di sentire i respiri ad occhi chiusi, iniziavamo semplicemente a guardare nella stanza come era fatta la stanza, quanti colori riuscivo a vedere, quali erano le forme che riuscivo a vedere, spigolose, rettangolari, ovali. Iniziamo quindi a dare spazio all'esterno, a rimanere presenti nell'esterno di noi prima. Se rimanere nell'interno è troppo forte ed è però troppo difficile, dobbiamo iniziare dall'esterno. Quindi se sei una persona che non riesce a meditare, inizia semplicemente a metterti in un giardino e guardare attorno a te con curiosità le forme che ci sono all'esterno, i suoni che ci sono all'esterno. Inizia a sentire qual è l'odore all'esterno, la luce, la luminosità. Ci sono tante forme, tante sfaccettature che puoi vedere all'esterno. E poi dopo possiamo chiudere gli occhi. Quello è lo step successivo per entrare dentro il corpo. In questo momento, per molte persone, entrare dentro il corpo non è subito un qualcosa che è facile da fare. Infatti, molte volte mi dicono: Ma io non riesco a meditare. Appunto, se non riesci a meditare, la meditazione è la cosa migliore per te. Perché se era facile non saresti qua a guardare questi video. E non è necessario chiamarla neanche meditazione. Togliamo tutte le etichette. Chiamiamoli metodi di riprogrammazione del nostro cervello, oppure metodi di rilassamento. Ogni persona, ogni terapista ha bisogno di differenti metodi da usare. Ok?
Quindi ecco che in Neurobalance non c'è solo un metodo, c'è il tapping, c'è il tracciamento somatico, c'è l'ipnosi, c'è la respirazione, c'è il movimento fisico, ma in tutto questo che facciamo dobbiamo sentire qualcosa e in quel sentire c'è la riprogrammazione, il sentire. Possiamo sentire anche cose spiacevoli, quello è il modo in cui lo stiamo processando. Vogliamo processare l'ansia? Dobbiamo sentire l'ansia. Non la dobbiamo evadere. Se sento l'ansia e penso a qualcos'altro, magari in quel momento la cosa migliore da fare era sentire l'ansia, collegare cognitivamente che quell'ansia era collegata a un qualcosa che non ci fa stare bene e dire ok, la sto sentendo, accettazione radicale del presente. Una volta che hai accettato radicalmente il presente, solo dopo puoi iniziare a processare e modificare quella sensazione. Vedi che qui non stiamo parlando di coprire niente. Se invece dobbiamo lavorare su un trauma, ok, il lavoro è leggermente diverso. Il lavoro sul trauma è un lavoro che necessita di particolari altre tecniche. Quello che stiamo cercando adesso di fare è lavorare sul corpo, sulle sensazioni di ansia e di dolore, che poi sono magari arrivate da un trauma, ma questo è un passo somatico, un passo del sentire. Poi c'è tutta la parte, diciamo, di riprocesso del trauma che usiamo con altre tecniche psicoterapiche, esempio IMDR, oppure parliamo di BVRT, differenti altre tecniche, ma queste tecniche usano il corpo, ok? Quindi non è solo talk therapy, non è solo parlare della propria problematica, anche se questo può fare bene. Infatti, la persona che ho visto oggi in sessione, che soffriva di dolori alla bocca, e mi ha chiesto se possiamo seguire, posso seguirlo, in un percorso più lungo. Ehm, Io ho chiesto, ok, come ti stai sentendo nel momento in cui adesso siamo in call? Era passata una mezz'ora e mi ha detto sto molto meglio, cioè in questo momento non ho gli stessi dolori. Questo mi fa capire che non è veramente un caso. Questo non mi fa capire che il suo sistema nervoso sta reagendo attraverso quello che stava dicendo lui, perché in realtà io stavo più ascoltando, no? Non stavo dicendo. Stavo ascoltando le sue parole, perché mi stava spiegando la sua situazione. E mentre che dava apertura alla sua voce interna, al suo bimbo interiore, diceva io ho paura di questo, io ho paura di quello, non ne uscirò più, penso che non ci sarà una cura. I medici mi dicono che questa cosa potrei risolverla come tenermela tutta la vita, non mi danno una sicurezza, io non riesco a meditare, non sono sicuro se riesco a fare questo percorso. Tutte cose che sono plausibili e non ti devi fare una colpa per questo. È importante non farci una colpa per niente. Se non siamo riusciti a fare una cosa fino ad oggi perché non siamo stati abituati a farla o non abbiamo capito come farla. E il fallimento in realtà qua è necessario per la trasformazione. Noi dobbiamo fallire più e più volte nel giorno per poi capire che c'era un'altra modalità. E quell'altra modalità magari non arriva dentro di te, arriva da un terapista che te la fa vedere, dire ok, proviamo a usarla. Non ce la farai? Va bene lo stesso, riproviamola. Non ce la farai? Riproviamola o cambiamola. Vedi questo, vedi quello. Ma non è la tecnica che funziona. Cioè la tecnica ti aiuta, ma in realtà il processo interno arriva da una grande fiducia in quello che si sta facendo. Questo è un altro grande problema. Aver fiducia che il nostro percorso che stiamo facendo è quello che ci porta verso la soluzione. E capisco che per molti, la stragrande maggioranza di noi non ha, diciamo, la fiducia che il proprio percorso è quello giusto, quello terapeutico, immagino. Non sto parlando di percorso di vita in generale, non sono qui a fare
terapie su altro. Sono un terapista somatico, psicosomatico, lavoro sul corpo. Il mio problema, i miei problemi principalmente sono di aiutarti a trovare controllo del tuo corpo e della tua mente, capire i meccanismi che ci sono in mezzo, così che puoi iniziare a vivere una vita serena, di più in pace e idealmente senza dolori persistenti. Il dolore in realtà può ritornare. Un'altra domanda che voglio, diciamo, rispondere qui è alla domanda del: ma se faccio questo per 2 mesi, posso ritornare poi indietro? Cioè, posso ritornare ad avere ricadute e questo lavoro che stiamo facendo per 2 mesi o un mese non ha più effetto. Non c'è via che torna indietro in questo percorso. Perché una volta che tu hai imparato il giapponese o hai imparato ad andare in bici, non puoi disimpararlo. È impossibile. Magari ci metterai qualche mese nuovamente per rimparare il giapponese, magari per, diciamo, non dico capirlo, ma riparlarlo, ma rimarrà dentro di te. Se tu non guidi per 3 anni la macchina e la riguidi dopo i 3 anni, inizialmente sarai un po' agitato, penserai chissà se me lo ricordo, però quei meccanismi sono dentro di te. Quello che ti ha portato qua non è il fatto di non sapere fare le cose. Quello che ti ha portato qui è aver avuto della negligenza sul proprio corpo e sui meccanismi che ci hanno portato emotivamente a portare tanto stress nel corpo. Quindi abbiamo coperto tanto, tanto. Non ci siamo fatti forse supportare dalle altre persone per come era necessario e non ci siamo supportati noi per come era necessario. E questo non è uno sbaglio, è un qualcosa che ci ha fatto capire, ok, da oggi in poi la storia è diversa. Da oggi in poi posso iniziare a sentire il mio corpo, processare quello che c'è da processare, così che il mio sistema nervoso si riequilibria, così che i miei sintomi non sono così forti. E non essendo più così forti, il cervello non è più efficiente con questi stessi percorsi neuronali. E se non è più efficiente con gli stessi percorsi neuronali mente-corpo, corpo-mente, quella via non sarà più necessaria percorrerla. Quindi quando sentiamo dell'ansia, non è necessariamente andiamo a sopprimerla nel corpo, la esprimiamo sentendola, magari scrivendola, magari andando fuori a farsi una passeggiata. Non la andiamo a coprire mangiando, non la andiamo a coprire andando a lavorare sempre di più, non andiamo a coprirla eh, dormendo. Spero che questo sia chiaro. Non so il titolo di questo video, ci penserò, ma dimmi se ti sei ritrovato in quello che ti ho detto, perché veramente è importante avere prima un processo cognitivo che nessuno ti ha spiegato, nessun medico probabilmente ti ha detto questo che ti sto dicendo io, perché sono processi di neuroscienza, se vogliamo, nuova. Nel passato siamo stati il medico o comunque la persona che vive, che lavora nella medicina è una persona che è stata educata dal punto di vista biomeccanico. Il corpo è fatto di ossa e cellule, di qualcosa di strutturale, senza pensare che in realtà c'era una parte mentale, e perché quella era tutta lasciata ai psicologi, ma gli psicologi non potevano andare a modificare il corpo. Quindi alla fine abbiamo vissuto più di 100 anni, forse un po' meno, con l'idea che tutto poteva essere aggiustato dal punto di vista corporeo. Però cosa succede quando non c'è più nulla nel corpo? Che non si vede niente nel corpo che non va bene, ma che però lo possiamo sentire che non va bene, ma non lo possiamo vedere. Tutte quelle sindromi invisibili come bocca urente, cervicalgia, lombalgia, che non sono dovute da problematiche strutturali, emicrania, sindromi le più variegate possibili, anche non dolorose, acufeni, ansia.
L'ansia è una problematica, se vogliamo, psicosomatica, arriva da una mente che poi va a sfociare nel corpo. Paure che, se non espresse, entrano dentro il corpo e chiamiamo memorie bloccate. Ma devono essere espresse. E quello che stiamo portando qui è semplicemente una modalità di espressione, ma per esprimere devi capire prima. Fammi sapere nei commenti se questo video ti ha aiutato, iscriviti al canale perché ne uscirà sempre uno nuovo a settimana o due nuovi a settimana. Guarda nel link in descrizione, ci sono delle risorse gratuite per te se sei nuovo o nuova in questo canale. Io sono il dottor Alessio Veneziano e ci vediamo al prossimo video. Ciao!